Federica, vieni, dobbiamo affrontare il clown! Federica, l'abbiamo trovata, ma che stai facendo? Stai scendendo le scale! Eh, aspetta, scendi di nuovo le scale, scendi di nuovo le scale. Come va il piano di sotto? Bene. Vera, batti il 5. Vieni! Ah, ci sei cascata! Era la mano zombie! Squisita, la mano zombie! Fammi assaggiare, voglio assaggiarla! Vera, lasciala! Mia! Lasciala, però, zombie, Vera! No, questa è quello sicchio come un gelato! Non è ancora un gelato, Vera! La stai distruggendo! Sì! La stai distruggendo! La mano zombie vola! No! C'è una mano a terra! No! Vera, dove la prendi? Dove la porti, Vera? Vera, Vera, dove la porti? Dove la porti con la mano? Questa qua è mia! Dammi, dammela! Dammi quella mano! Dammi quella mano zombie! Oh, oh, dove vai? Oh, oh, oh! Oh, no, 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 no! Dammi, ah, ah, ah! No! No! Per favore, dammela! È squisita! Dammi! Io sono l'uomo a zucca! Ti piace il mio costume? Me l'hanno qui! Ah! I miei occhi! I miei occhi! Cosa? No! Chi è? Chi è? Chi è? Chiudi la porta, chiudi la porta, chiudi la porta! Chiudi la porta! Oh, mammina! C'è qualcosa qua dietro! Ah! Cos'era quello? L'ho visto! Cos'era quello? Cos'era? Cos'era quella cosa? Il clown! Era rosso! Mi sa che era il clown! Il clown è qua fuori! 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 Ah! Quella stai facendo? Stai picchiando la mano! Ma che ha fatto la mano zombie? Cosa c'è? Cos'hai visto? No! Aiuto! Il clown! Non diamo un po'! Ah! È lui! È lui! No! È lui! No! No! Aspetta! Cos'era? Cos'era? Quella cosa? Paure! Paure! Cos'era? Chi hai visto? Il clown! Che hai visto? Vera! Vera! Quasi hai visto? Ma la maglia si muove da sola! C'è qualcuno qua dietro! C'è qualcuno qua dietro! Io passavo! Chi è che fa? Io! Andiamo a sconfiggere! Io! Chi è? Eccolo! L'ho visto! Che ho avuto! Dov'era! Ecco, passo riprovvisto dietro di me! Ecco, passo riprovvisto dietro di me! Non l'avevo visto! Mi ha piatto pure toccato! Mi ha anche toccato! Lontani da me! Mi ha piatto! Lio! Dai! Hai uno o cinquattro! No! Grazie mille! Hai paura! Mi ha segnato questo clown! L'ha vinto, Femi! Non ha paura di nessuno! No, no! Premi come la foglia! Guarda qua! Che? Federica, vieni! Dobbiamo affrontare il clown! No! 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 L'avete visto! L'avete visto! L'avete visto! Oh, l'occhio fa ora! Mammina! Mammina! Guarda! Io l'ho! Poi dopo! Il mio cuore si è fermato! Sì! Non l'abbiamo riuscito! Ah, è ripartito! Grazie! Allora! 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 Calmi! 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 Calmiamoci! Ma che ti importo! No! È che ho un pochino di paura! Pochino! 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 Io mi sedo qua! Non mi muovo finché non abbiamo... Non avete sconfitto il clown! Allora! Ci serve un piano per... Ah! È là fuori! È là fuori! Ciao! A me mi piace la scelta! No però! A me la fai boffo! Ma non sei brutta! Non aprire! Non aprire! Ma aspetta, aspetta, aspetta... Voglio vedere un attimo... Dove? Di qua o di là? Ma sta a sentenza! Ma aspetta... Andiamo a vedere di qua che c'è! No! Vieni, vieni! Vieni! Vai giù! Cos'è? Cos'è quello? Ma quello che mi ha messo! Cos'era quello? Non ti ho visto la stessa cosa! Cos'era? Ho visto l'ombra! Ho visto l'ombra là! Qualcuno ti sta muovendo! Qualcuno ti sta muovendo! No! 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 Aiuto! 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 Vera, io mi nascondo sotto il letto! Vera, no! È nel mio posto quello! Ma anch'io ho paura, Vera! Aspetta! Si è aperto una porta! Si è aperto una porta! L'ho sentito! No, ci serve un piano per catturarlo! Dobbiamo fare qualcosa! Allora, qua dice che è molto stupido e incauto e si lascia facilmente ingannare! Possiamo dire che in cucina c'è un pollo e lo rinchiudiamo fuori a balcone! Gli puoi rinchiudere fuori a balcone! No! Ho visto la porta rossa! Un secondo! Ho visto la porta rossa! E qua lo vuoi aprire! Ma non c'è niente! Io non apro! Io non apro! Non apro! Non apro! Non apro! Non apro! Accedete le luci! Accedete le luci! Pre... Cos'è quella porta rossa? Cos... Chiudete! Ma che stavo a chiedere il calcio? Ma come si fa? Ah! Ma che in casa è il mio... No! Chiudi! Chiudi! Ma che stavo a chiedere il calcio? Oh! Sei un gran maleducato! Clown! Sappilo! E poi... Se sei fuori a balcone ci sono 2.000 euro! 2.000 euro fuori a balcone! Va lì a prendere! Oh ma! Ah! È andata a prendere i soldi fuori a balcone! No! Forse c'è cascato! Dici che c'è cascato! No! Secondo me si vuole fare uno scherzo! Vedete che se ne va! Dice... Vabbè loro escono fuori! Invece lui gli vuole fare uno scherzo! Dici? Sì! No non abbiamo! Andiamo nel bagno! Andiamo nel bagno! Qua non c'è! Non lo vedo! Ma la porta prima era aperta! Sta qua! Sta qua! Sta qui! È qui! È qui! Non ti vado! Non ti vado! Non ti vado! Non ti vado! Giù! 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 E stanno staccando le valli Chi è che fa questo rumore qua sotto? Chi è? Chi l'ha spostato? Ma chi è stato? Chi ha fatto questo rumore? Ma vera Oh, ma senti il rumore Che stai facendo? Siete tutti pupazzi? Che fai con tutti i pupazzi? Pazze, aiutaci! Guarda che stai un bambiano Gli volete lanciare tutti i pupazzi addosso? Allora, siete pronti a fare questa cosa? Siete pronti? Questa cosa, il clown mi sa che sta per arrivare Ok Clown Sta venendo, sta venendo Ok, era uno scherzo, meno male Allora, benvenuto signor clown Alla ruota della fortuna Ma che cosa? Ok, piuttosto inquietante Prego Giri pure la ruota della fortuna E potrà vincere un sacco di premi Il colore blu Proprio Esatto Prego Prendete lo scotch Lo scotch Lo scotch Catturatelo Catturatelo Prendetelo Prendetelo Lo scotch Tutti quanti addosso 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 Scorciatelo Scorciatelo Mi sono scocciato di scocciarlo Prendi lo scotch Ci metto il scotch Chi è? Ah, era questo Ok Perfetto E' stato scocciato Abbiamo catturato il clown Abbiamo catturato il clown Sì Sì Beccati questo Ma mi sa che è svenuto Non si muove più ragazzi Dite che è tranquillo Sì Mettiamolo nello scabuzzino Nello scabuzzino lo mettiamo Tocco ci lasse Scusate Lasciamolo Lasciamolo Ci sta Questa è una salsiccia nera E questa è una salsiccia rossa Ok Il clown è stato sconfitto Quindi distruggire E pure la sua foto E' una fattina Ah il clown è diventato una fattina Che bello